La mia è stata un'infanzia abbastanza normale. Presto, non c'è più tempo! I miei non vedevano l'ora che me ne andassi di casa. Sei destinato a un futuro grandioso. Una ben gravosa aspettativa per un neonato di otto giorni. Accadde che anche un'altra famiglia del quadrante Glaupunt ebbe la stessa idea. Su allora che conobbi Mr. Perfettino! E nacque la nostra leggendaria rivalità! Con sfide sempre più sofisticate. Sei caduto nella mia trappola! Lui ne vinse qualcuna, io vinsi quasi tutte le altre. Lui prese come nome Macro Man. Io pensai di scegliere qualcosa di più modesto. Mega Mind! L'incredibile bellissimo signore del male. A Natale! Molto bene! Mettete le mani in alto! Sì! Metro City! E io adoro te! Ci credo qualunque! La battaglia tra il bene e il male. Mega Mind vi sorprenderà! prenderà. Non credo sentirai parlare ancora di Roxanne Ritchie. Niente panico, Roxy. Non ho panico. Sto arrivando. Oh! Tremo tutto le mie stivalli di pelle di cucciolo di foca. I tuoi piani falliscono sempre, sei prevedibile. Tu trovi questo prevedibile? Alligatori, sì. Ci pensavo venendo qui. Boom! Ritto in faccia. Infantile. Orrore! Già visto? Quello lì dietro? Ovvio. Cosa farà quest'altro? Sta piano. Il ragno è nuovo. Ragno? Ehm, sì. Il ragno. Basta un piccolo morso del Arachnismortiferus per paralizzare all'istante. Toglimelo! Da DreamWorks Megamind in 3D.